Applausi Preghiamo Dio Padre misericordioso Tu ci godi la certezza che nei feneri defunti si compie il mistero del tuo figlio morto e risolto Per questa fede che noi protestiamo concedi al nostro fratello già donato che si è addormentato in Cristo e risvegliassi con lui nella gioia della risurrezione Per Cristo nostro Signore Eterno riposo Dona il Signore Eterno riposo Dona il Signore Preghiamo lui la luce per te I poti in pace Eterno riposo Dona il Signore Preghiamo lui la luce per te I poti in pace Quella Grazie a tutti. Grazie a tutti.